Ciao a tutti, rieccomi con In Cucina con Valentina. Guardate qua, cos'ho di bello, gente! Finalmente è arrivata anche a me. Visto che in uno dei miei video vi chiedevo un po', mi avete risposto che comunque è una figata. Premetto che io l'ho presa stamattina, è la seconda cosa che sto cucinando, però insomma non potevo aspettare. Allora, visto che mancano 3 minuti, intanto vi voglio far vedere com'è il risultato perché non ne ho idea, visto che secondo me è un prodotto che, anche se vedete qua tutte le varie opzioni, ma la cottura ognuno poi la deve un po' vedere al momento del prodotto. Insomma, vi faccio vedere cosa ho fatto. Voilà, delle bellissime polpette super veloci. Visto che ieri sera ho fatto bollire le patate, le ho usate. Allora, c'è dentro praticamente patate, un uovo, grana, pan grattato, un pizzico di sale e il pepe. Allora, io dentro li ho messe, qui se vedete il pan grattato l'ho messo solo dentro, invece qua praticamente le ho lasciate un po' nude, diciamo, e metà le ho passate dentro al pan grattato Conad. Ok, adesso insieme vediamo un po' il risultato, così dopo io vedo le altre come friggerle, tra virgolette, se lasciarle così in purezza o passarle nel pan grattato. Va bene, gente, mancano 2 minuti, vediamo un po', sono curiosissima. Se voi avete bisogno di informazioni così, scrivetemi pure tutto sotto che poi ve le do. Comunque io ho preso quella, non so se c'è ancora più grossa, comunque da 5 litri, visto che siete tanti in famiglia, l'ho presa subito grossa, guardate. Cioè, oddio, dal video sembra gigante, ma non è questo un po' di... cioè, insomma, la mia mano, ecco, capite? Più o meno. Comunque, guardate, sono veramente felicissima. Anche perché qui ha tutte le, vedete, verdure, poi qua sono delle costine, il pollo, il pesce. Semplicemente voi schiacciate, lui vi imposta, tra virgolette, vedete i gradi e la temperatura, ma dopo voi con le freccette potete cambiare, ecco. Penso che sia solo una questione di quello. Poi io qua, tac, guardate, ho il spilloncino che tiro fuori il mio prodotto. Manca un minuto, vediamo un po'. Il profumo non si sente, gente, neanche tanto, quindi non puzza neanche veramente, no, casa. Vi prometto che l'ho presa stamattina e prima ho fatto le zucchine normalissime, le ho tagliate, le ho messe dentro, in 15 minuti sono venute pronte, e adesso però ho fatto una cosa più, tra virgolette, ecco, elaborata, tanto che si è spenta, tanto che ho la Martina che dorme. Vediamo un po', cambio mano, tiriamole fuori, vediamo un po' insieme com'è, gente. Gente, vengo qua che sennò non si vede, da Dio, ma sì, sono già pronte. Aspettate un attimino che li appoggio qui e le metto sul piatto. Guardate che carine. Allora, queste un po' più bruciacchiate, le metto qua sul piatto, sono quelle che vi dicevo senza, così, ecco, se non sbaglio, sì, perché invece queste sono quelle, infatti vedete che rimane comunque un po' bruciacchiato in un modo, ma comunque devo provarle. Però secondo me, come prima volta, guardate, vedete, queste sul lato sono quelle senza impanatura, queste sul lato sono con l'impanatura. Io, guardate, non ho messo neanche l'olio, zero stavolta, perché c'è scritto che si può mettere anche un cucchiaio, presumo che si metta sotto nel cestello, per vedere un po'. Comunque dai, gente, come primo procedimento io direi da Dio, e adesso le pappo e vediamo se sono buone. Ciao a tutti con Cucina con Valentina.